Ciao Ciao Scusa quelle braccialette? Cazzo sono bellissimi Mamma mi prendi un brazzoletto? Scusa ma Cosa costano i braccialetti? Un braccialetto di trance E poi c'è Il braccialetto in mezzo alle gambe invece è vendita Ma che cazzo del solito? Tu sei la mia vita Altro io non lo Tu sei la mia strada La mia verità Nella tua parola Io camminerò Finchè avrò respiro Fino a quando tu vorrai